Questa è la storia di Venezia. Prima parte dal 697 all'812. Il Ducato di Venezia nascerà nel IX secolo dai territori bizantini della Venezia marittima, in seguito a una serie di eventi che portarono alla progressiva indipendenza della regione dall'Impero Romano d'Oriente. Secondo la tradizione, il primo doge di Venezia fu Paolo Lucio Anafesto, eletto nel 697. Tuttavia la figura di Anafesto è controversa e alcuni storici ritengono che possa essere identificato con l'esacra Paolo, che fu assassinato nel 727 in seguito a una rivolta. Nel 726 l'imperatore bizantino Leone III emanò un editto che vietava l'adorazione delle immagini sacre, provocando una rivolta in tutto l'impero. In Venezia la popolazione locale nominò un proprio doge, Orso, per sostituire il governatore bizantino. In seguito alla morte di Orso, i bizantini affidarono il governo della provincia a un regime di magistri militum, che durarono fino al 742. In quell'anno l'imperatore consentì alla popolazione di eleggere un nuovo doge. I veneziani elessero Teodato, figlio di Orso, che decise di trasferire la capitale del ducato da Eraclea a Metamauco. Nel 751 i Longobardi conquistarono Ravenna, capitale dell'Esacrato d'Italia. Nel 774 i Franchi di Carlo Magno conquistarono il regno longobardo, creando l'impero carolingio. Questi eventi mutarono il contesto geopolitico della laguna, portando i veneziani a suddividersi in due fazioni: un partito filo-franco capeggiato dalla città di Aquilium e un partito filo-bizantino con roccaforte a Eraclia. Nell'805 il doge Obelerio attaccò contemporaneamente entrambe le città, deportando la loro popolazione nella capitale. Preso il controllo della situazione, il doge pose Venezia sotto la tutela franca. Tuttavia, un blocco navale filo-bizantino lo convinse a rinnovare la propria fedeltà all'imperatore d'Oriente. Nell'810 l'esercito franco, comandato da Pipino d'Italia, invase la laguna, costringendo la popolazione locale a ritirarsi a Rivo Alto. L'assedio di Rivo Alto si concluse con la vittoria dei veneziani grazie all'arrivo della flotta bizantina. In seguito alla sconfitta dei Franchi, il doge Obelerio fu deposto e sostituito da Agnello Partecipazio, che trasferì definitivamente la capitale a Rivo Alto, attuale Rialto, decretando così la nascita della città di Venezia.